Buonasera, ben chiatazza, Gnovis, il telegiornale in Marilenghe di Telefriuli, in onde di lunis a Vinars alle svot e 40 sotsere. Arriva d'ogni l'obbligo dal Green Pass e in regione a crescere le prenotazioni per fare la vaccina tra i giovins sotto i 30 anni. A misdì le domande ieri in 2985 e di questis 1214 di in cummancul di 30 anni. Voi in Friuli Vignesi e Giulia sono stati 20 infettati di Covid su 1577 testati. Non si registra nessun morto, 2 persone sono ricoverate in terapie intensive, intanto che i pazienti di altri reparti sono dome vot. E è la corsa alle farmacie dalla regione per farsi fa il Green Pass, tra che lo domandi alle massime la intanziane, che non ha tante pratiche cui i servizi sono online, e che non hanno anche movuto la comunicazione dal Ministeri della Salute. In qualche caso, le domande arrivino a passe 50 al dì. Sindacati, anche modi viduti sulla riforma sanitaria, Cisle e Will hanno firmato un accordo con la regione per le risorse in più che coventeranno per pagare straordinari dal personale sanitario impegnato dalla emergenza Covid. Invece, la CGIL, che non ha partecipato all'operazione, domani sarà in place a Trieste. La Protezione Civile ha mandato fuori un'allerta meteo di color giallo per Friuli Vignesi e Giulia, furche la zona di Trieste, fin alla Miegegnot di Vue. Si prevede che saranno temporali locali, qualchidun anche cumplo e forte. La Protezione Civile raccomanda la più grande vigilanza sul territorio, massime in tai camping e dulaca son manifestazioni furvie, per preparare misure di intervento immediato se avessero di coventà. Giornate importante in tai cantiers di Monfalcone dal gruppo Fincantieri dulaca la MSC Seashore e è state ufficialmente consegnate al gruppo Crosseristic. E è la più grande nave blanca mai fatta in Italia. Con la presenza dal Ministri, dalle infrastrutture e dalla mobilità sostenibile Enrico Giovannini, MSC Fincantieri e SNAM hanno anche firmato un memorandum di intese per viodi dalla progettazione e dalla realizzazione della prima nave di crociere al mondo che va indenant a idrogeno. L'Università di Udine darà al sottosegretario di Stato alla Presidenza dal Consiglio dei Ministri Franco Gabrielli la laurea magistrale honoris causa in comunicazione multimediale e tecnologie dall'informazione. La cerimonia si farà ai 15 di novembre Cuven con l'inaugurazione dall'anno accademico 2021-2022 dall'Università Furlane, il 40° da Sostorie. Sono un'evore soddisfatti il presidente di ACLIF, Marcus Maurmair, e il presidente del Consiglio regionale, Piero Mauro Zanin, per l'inviamento dal TG in Marilenghe su Telefriuli. Sintin lis lor per aulis. Siamo veramente contenti come Assemblea di Comunità Linguistica Furlana dall'attenzione che ne ha dato Telefriuli per far partire un TG per Furlan, che è un'opportunità per tutte le comunità di far sentire la sua voce, per far conoscere che di Biel al succede ai paesi. Gnovis, che vuol dire un'opportunità di fare per Furlan e per farlo conoscere di più. È un momento eccezionale il fatto che a Telefriuli per la prima volta faccia un telegiornale in Furlan. È un telegiornale che tiene alto il valore delle nostre lingue, è importante sapere ciò che succede di par di, è importante che i nostri int ascolti le nostre lingue. Quindi una grande soddisfazione. Il valore di essi furlans alla di passare attraverso l'uso della nostra lingue. Lo ha detto l'assessora regionale Barbara Zilli all'incontro annuale dai furlans Palmont ir a Osò. Vecca il suo intervento. Ma io credo che il valore di sei furlans dal passato, dal presente e dal domani avrebbe di passare attraverso l'utilizzo delle nostre lingue.
O non itabai in furlan oppure per dare in duce chi vin. E magari non si la sa scrivi, magari non si la tabae ben, ma si ha di insegnare a chiase, si ha di tabaiale coi frus. Parusgnot alle dut si din appuntamento domani alle stesse ore. Mandi e riviodisi.